5 per sinistra 4 tieni 10 attenzione destra 3 taglia per sinistra 3 sfiora in destra 3 gira non tagliare per sinistra 4 vai per destra 5 vai accenno sinistro per accenno destra e subito scorre in posta da sinistra 3 corta sfiora per imposta destra 4 più non tagliare 50 stai largo sinistra 4 taglia accenno destro per all'albero sinistra 4 chiude 3 alla caccia tagli in fondo per destra 3 chiude non tagliare gira 50 attenzione scicante entri destra alla catasta imposta destra 4 non tagliare 50 imposta destra 5 non tagliare per sinistra 5 meno per destra 5 vai 30 sinistra 4 meno tieni taglia in destra 5 non tagliare per sinistra 4 tieni e taglia in destra 5 non tagliare in sinistra 5 taglia in destra 5 però alla catasta sinistra 4 meno lunga 2 tempi il secondo apre 200 vai via sinistra 5 meno corta per non tagliare ritarda destra 4 chiude 3 al rosso 200 destra 5 meno meno corta in sinistra 5 lunga diventa 3 chiude al marrone attenzione eh per accenno destro in sinistra 4 taglia vai in destra 5 non tagliare 20 sinistra 5 sfiora per destra 3 non tagliare accenno sinistro per non tagliare accenno destro in sinistra 3 scorri corta 50 imposta destra 4 meno non tagliare 20 sinistra 3 gira e chiude per destra 4 lunga ritarda attenzione chiude 3 non tagliare 50 sinistra 3 corta corta apre taglia poco 150 al palo accenno destro ai mattoni destra 5 vai 50 attenzione chicane entri destra stesso tempo di prima destra 4 forse un secondo peggio destra 4 dosso al cartello destra 5 per sinistra 3 gira chiude 2 laggiù eh 3 gira chiude 2 tieni in imposta destra 3 chiude 50 agli alberi sinistra 5 meno meno 100 all'albero dopo il cartello destra 3 corta 100 destra 3 più più media in sinistra 3 più lunga sconnessa in destra 5 per attenzione dosso e sinistra 4 salta al rail destra 4 due tempi in sinistra 4 meno per attenzione imposta destra 4 corta e sporca e subito attenzione sinistra 3 chiude 50 accenno destro al muro imposta 2 chiude per sinistra 4 vai per destra 5 sinistra 5 dopo all'albero chiude 4 in array l'attenzione destra 3 e subito sinistra 3 apre 50 tossati all'albero sinistra 5 all'albero sinistra 5 per destra 5 10 dosso e destra 5 in accenno sinistro per imposta destra 4 meno apre 30 destra 5 all'albero sinistra 4 meno corta in sinistra 4 e al pilone sinistra 5 e al muro sinistra 5 su dosso sale alla zebra sinistra 3 50 sinistri destra piena in sinistra 5 in accenno sinistro per ritarda non tagliare destra 4 chiude 3 al cassonetto 50 non tagliare al pilone attenzione sinistra 4 meno ritarda sporca per accenno destro in accenno sinistro 100 destra 3 ehi ehi